Musica Musica La mia dedica basterda la fango a Gigi Ma la fine per non avere ci voglia Non fa un cazzo Porso diavolo C'è alzato per tono a mezzato perché voleva dormire Dedica al mio esattito di lavoro Alberto sei bravamente un bastardo, le vacanze dove mi dà? Che dedica bastarda Nicola lì viene, e ancora? C'è un bastardo Nicola! Che ne bastardi! Che muttana! Questa dedica bastarda è per Costa Costa! Guardami! Lì su qua l'acqua fatti! Oddio! Dico a mio cugino a quel cornotone Ma ci sei un fraccio! A riportarci sua e che si sposa il prossimo anno brutto cornuto Gli sei perso anche stagiornata Guarda mamma mia, dimmi i bastardi dentro A riportarci sua e che si sposa è potente!